Benvenuti ragazzi, siete bentornati in questo mio prossimo video Sul computer E su Walker Boss ragazzi E beh, no, ve lo posso aggiungere sul computer E oggi giochiamo a Walker Boss Iniziamo Con lui E chi c'è no? Lui Se l'ho giocato il computer A Walker Boss Io l'ho acquistato Migliore amici per sempre Saranno loro due La combo perfetta Poi vi ricordo di donare Un euro per clanner Quello che pulisce tutto Poi qua non stava l'unicorno Io non lo so come ha fatto a pulire Però non facciamoci domande Passiamo a questo Perché io so che cos'è questo 18 Che buono essere Io pensavo che sparavano Però Pampa nucleare E' tutto lui svegli Ora faremo la cosa più disgustosa La prossima volta faremo Lo sapete che cosa? Supidella Il gioco I video ragazzi dureranno poco Però saranno dei giochi fighissimi Lo so non dureranno 7 minuti Come fanno gli youtuber normali Come facevo prima io Oh mio dio che schifo Grazie clanner Non dureranno come i video Che facevo io prima Ma ok Facciamo questo Ma anche il terzo Poi contateli voi ragazzi Vabbè io li ho già fatti Volevo registrare Perché spostava solo a casa Mamma Ragazzi Papà Tu sei il mio amico Dammi il numero di telefono Farò i video Non farò i video Di 3 Dei minuti 7 minuti Quelli là Faremo i video Tipo di 4 minuti Perché Se almeno Vengono più carini Anche se durano di meno Nel prossimo video Faremo Stupidella Nel prossimo ancora Incominceremo la serie Di Happy Wheels Ok Facciamo No Cacchio fatto Facciamo questo Quando la mamma dice Andate a comprare la carne E poi Chiamate sto tizio E mi fa affette Papà Quando vi ha fatto incazzare Perché non vi ha comprato Le patatine Che buono Ma che be' Guarda Questo qua Stanno Questi qui Stanno godendo tantissimo Ma guardate La loro faccia Cioè godono Ok Aspetta Ok Non so Impossibile C'è chi c'è Non so Chi è È Un dipendente No Ora sta Disfruttando La sfumando Il mulch E poi Chi vuole Un succo Ce l'ho io Non vi preoccupate Anzi È cocktail Io ora Sto zitta Ok Come il nostro amichetto È l'ultimo Ragazzi No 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 Grazie a tutti.